a mia madre fino all'anno passato se ti prendevo la mano tu debole me la stringevi gelata era la tua e poco a poco lieve un tepore di vita ridava speranza poi mai più quel calore dalla tua mano irrigidita nell'eternità più crudele e ora un sottilissimo vetro racchiuso in una cornice è fra noi invalicabile barriera enrico costa 2 novembre 2017